Hanno rapito a queste mani d'erba i fiori che il vento sparge attorno in petali lontani e si confondono i colori dei campi elisi, portati via dal tempo che rintocca verso altri lidi. Rimane degli odori un orizzonte d'aria, tagliato dal volo di un uccello, che alla terra ricama rotte per l'inverno, impazzite sotto il segno di nuove migrazioni. E soprattutto la meraviglia di questa cosa. Infatti è forte. È un'esperienza veramente particolare. Sì, abbraccialo perché sì, questo ci fa capire di Che come storia. noi esseri umani siamo stupidi, perché abbiamo sempre considerato le piante come niente, inanimate e silenziose.